video in collaborazione con Brunella del canale With Love Brunella. Vi invito assolutamente a vedere il suo video, trovate il link giù nell'info box. Io mando un grosso bacio a Brunella e iniziamo col tutorial. E iniziamo col make-up occhi. Vado ad applicare su tutta la palpebra mobile e sotto nella mia rima ciliare inferiore l'ombretto Magenta Madness della palette Sleek. Successivamente con un altro pennello cerco di arrotondare la mia sfumatura dall'angolo interno verso la mia palpebra mobile. Con un pennello da sfumatura e con la stessa palette di Sleek vado ad applicare l'ombretto Washed Shore. Lo applico nella mia parte finale dell'occhio. Con un ombretto rosso, un po' rosso fucsia diciamo, vado a intensificare l'angolo esterno. Alla Difference di Mulac vado ad utilizzare Guy e lo applico sempre nel mio angolo esterno, sopra la mia piega. Vado a intensificare questo ombretto con l'ombretto Joy, un bellissimo giallo super intenso. E ora con un pennello da sfumatura ampio vado a miscelare tutti i colori in modo da rendere la sfumatura più omogenea. Con un ombretto viola utilizzo il Purple Haze sempre della palette di Sleek, vado a intensificare solo il mio angolo interno. E nella rima ciliare inferiore applico questa bellissima matita Kiko. E ora con la bombe di Nabla intensifico la mia rima ciliare superiore. E con On Shimmer sempre di Difference di Mulac realizzo un punto luce nel centro della mia palpebra mobile. Vado a realizzare ora una sottile linea di eyeliner, utilizzo questo stupendo eyeliner di The Balm. E per ricreare al meglio il look di J.Lo, ovviamente le ciglia finte non possono mancare, vado ad utilizzare queste di Kiko. Applico il mascara Outrageous Curl di Sephora sia sulle ciglia superiori che su quelle inferiori. E completo il make-up occhi andando a realizzare il punto luce sotto l'arcata sopraccigliare con il Pupa Vamp 403. Passiamo al make-up viso e vado a realizzare un leggero contouring con la nuova Terra Extreme Bronze La Pupa numero 01. Sulle guance ovviamente non potevo non applicare Crudelia di Mulac. Per dare un tocco di luce a tutto il viso utilizzo l'illuminante Flesh, sempre Mulac Cosmetics. Passo alle labbra e per questo look Jennifer Lopez ha un rossetto rosso con dei riflessi fucsia, quindi vado ad applicare il gloss numero 33 Sherry Red della Sephora. E questo è il look finito, io spero vi piaccia, vi invito nuovamente a vedere il video di Brunella e noi ci rivediamo mercoledì con la nuova review. Ciao!